La parzelletta di Geppo C'è una coppia a letto che sta facendo l'amore A un certo punto, proprio nel mezzo dell'amplesso Lei gli dice a lui Amore, quando facciamo l'amore Sei come un cellulare lanciato a tutta velocità in autostrada Lui fa, cioè? Come in Trinertunnel perdi il segnale La sveglia dei gladiatori di dimensione suono Roma Fantaziuta però lei Ma dico, ma uno devi dire queste cose mentre fa la...